A Tullio Serafin Dell'Arena di Verona, dell'Opera di Roma e della Scala, gli applausi ancora riecheggiano. Voci, quelle più famose, armonioso canto innalzano. All'eterno destino, nella terra, del paese tra i due fiumi, l'ultimo viaggio ti condusse. Direttore d'orchestra in signe, fra comuni mortali a dimorare. Lì dove iniziò il glorioso tuo cammino. Hai voluto al fin a Rottanova ritornare, caro maestro Tullio Serafin.